adeguiamoci prima hanno avuto ragione, quindi. Certo, certo, certo. Vanno, ok. Seconda eliminatoria dell'Anna Maria Grassi, questa volta si corre sul miglio, 1 Zodiaco Jet, 2 Oro FKS, 3 Vien Rose, 4 Udet Jet, 5 01 MMG, 6 Today Winner Font, seconda linea 7 Stiacino Jet, 8 Uragano Spritz, 9 Zagato, 10 Unico Giasceba. Favori netti per 01 MMG, numero 5 Filippo Monti che coglie ottima partenza e sfila in 50 metri al comando, mentre ha un'incertezza Vien Rose ed è rimasto praticamente al palo Zagato. Vediamola. In seconda posizione c'è Zodiaco Jet che si trascina Stiacino Jet, mentre è rimasto all'esterno, anzi all'esterno c'è Unico Giasceba che punta subito dritto su 01 MMG. Dopo 400 metri va ad impegnarlo, anzi meno di 400, il paletto dei 400 è superato in 29,8. Deve impegnarsi 0-1 per respingere Unico Giasceba che si trascina Udet Jet che era rimasta scoperta all'esterno ma poi ha trovato la schiena di Unico Giasceba. Al largo c'è anche Uragano Spritz, mentre lungo la corda in terza posizione Stiacino Jet precede Oro FKS. 45-3 per i 600 con 0-1 che si mantiene in vantaggio su Zodiaco, mentre all'esterno Unico Giasceba ha in schiena Udet Jet e in terza pariglia va invece Uragano Spritz che a sua volta si trascina Today Winner Font. Si è ricongiunto invece Vien Rose che lascia in coda Zagato, a sua volta in coda al gruppo. 1 minuto e 7 decimi il passaggio agli 800, continua a comandare la gara 01 MMG. In seconda posizione si mantiene Zodiaco Jet, all'esterno ancora Unico Giasceba, terza posizione per Stiacino, mentre cerca di venire via in terza corsia Udet Jet, anticipando la risalita di Uragano e di Today Winner Font. Anche Zagato si lancia in mezzo alla pista dopo l'incertezza iniziale. Siamo ora sulla curva conclusiva, cede Unico Giasceba. Udet Jet per il momento non riesce ad avvicinare 0-1 che sembra ancora in mano, ma in seconda posizione c'è Zodiaco Jet seguito da Stiacino Jet, cavalli alla corda dunque che entrano nelle identiche posizioni in retta d'arrivo. Finale con 0-1 MMG che allunga, ci prova all'interno Zodiaco Jet, il palo è vicino, Zodiaco insiste, passa Zodiaco nelle battute conclusive e vince, mentre al terzo finisce Stiacino Jet. Andiamo a rivedere l'arrivo perché 0-1 sembrava tranquillo al comando, vedete Filippo Monti avverte probabilmente l'arrivo di Zodiaco Jet, lo vede ma non può comandare più di tanto il proprio allievo e Zodiaco passa nelle battute conclusive per vincere anche abbastanza nettamente. Massimo De Luca nei confronti di 0-1 MMG, al terzo finisce Stiacino Jet quasi senza correre. Poi per il quarto e il quinto andiamo a rivedere. Ma arrivo davvero con uno Zodiaco Jet che qua sembrava voler andare all'esterno, invece vedete scatta all'interno nel finale, forse ci stava già andando Stiacino, ma ecco l'arrivo di nuovo riproposto. (1, 5, 7, 4, 6). Questo dovrebbe essere l'arrivo della seconda, quindi la scelta dei numeri per i migliori piazzamenti toccherà a Antonio Simioli e Massimo De Luca che hanno vinto le rispettive prove. Questa di Zodiaco Jet, Massimo De Luca per il training di Mattia Orlando, la quota al totalizzatore oltre al 5.